Ci fermiamo su, tanto parce ne sono. Sì, è bene, è bene. Vai avanti tu, Andrè. Vai avanti io che mi venga a ridere. Sì. È molto panoramico. Così, lei in mezzo, io dietro, a meno, riprendo tutti. Va bene. Allora, voglio esagerare che c'entrò sul controllo di gioco. Allora. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.